Allora ve l'avevamo annunciato, è arrivato un momento particolare perché noi abbiamo un grande onore questa sera di avere un presidente di giuria che invitiamo sul palco, Michele Maisano per tutti. Michele, da sempre, un grande applauso. Grazie Michele di essere con noi. Che poi mi ha fatto notare una cosa, no? Molte persone presenti, che lui è vero, non è... sai che io non faccio mai nomi, no? Giuseppe Benzo che è in giuria, ma fatto nomi io, nome e cognome, mi ha detto, ma è sempre uguale, cosa hai fatto, un patto? Sei sempre più giovane, cosa hai fatto? Bisogna che ti staccati in padre occhiali. No, è vero, è una cosa allucinante. Quindi la musica fa bene, come il teatro mantiene giovani. Senti Michele, vieni qua che hai il microfono. Intanto ciao, grazie di essere con noi. Prima di passare a chiederti chiaramente un po' della tua arte e come sta andando il lavoro di giurati, è difficile? No, e mi sto divertendo. Per una volta sono dall'altra parte della barricata e niente, però mi diverto perché noto che ci sono cose molto interessanti, molti anche sono molto bravi. Le canzoni sono molto più intelligenti di quelle che ho sentito a Sanremo. E qua l'applauso ci sta, Sono tutti vestiti. Senti Michele, tu sei genovese doc, ligure doc, chiaramente noi ti conosciamo soprattutto per l'amore per il rock, ma prima dietro le quinte raccontavi che la musica tu l'hai avvicinata soprattutto coi Trallallero. Ma io ho cominciato ad occuparmi di musica, mio malgrado, per mia fortuna anzi, perché mio papà mi mandava tutti gli anni d'estate, un mese e mezzo, in un paese che si chiama Minceto, Uminsè, sopra Roncoscrivia, 850 metri, presso una famiglia a Figi d'Udria. Erano 5 fratelli e una sorella, e quando finivano il lavoro dei campi, dopo mangiato, che si mangiava presto, si mangiava alle 7 e mezza avevamo finito di mangiare, e questi cominciavano e partiva il trallallero. E lì ho imparato il controcanto, ho capito cos'era a voce da bagascetta, ho imparato le prime cose che fanno parte della musica e della mia cultura. Qualche anno dopo mi sono invegendato, mi sono innamorato del rock and roll che era appena arrivato dagli Stati Uniti d'America, e quindi io sono un cantante stranissimo perché le mie origini sono trallallero e rock and roll. Mica male. Michele, ti abbiamo qui, ti sfruttiamo, cosa ci canti? Ma io questa sera, quando sono stato invitato, ho pregato io di cantare 2 brani per sera, 2 brani questa sera, 2 brani domani, perché voglio fare un omaggio a un grandissimo paroliere che ci ha lasciati, che ha scritto delle canzoni meravigliose in italiano, ma moltissime anche in genovese, lanciate da Natalino Otto, da Bruno Lauzi e da tanti altri, e le ha sempre scritte assieme a un altro genovese che faceva la musica. Lui, il paroliere, si chiamava Giorgio Calabrese e il musicista è Gianfranco Reverberi. Hai detto poco, hai detto 2 nomi che... E qualche anno fa avevamo preparato un recital tutto in dialetto genovese, in cui ci sono le parole e le musiche di questi 2 grandi artisti. Allora, così, siccome non capita quasi mai, io canto molto più spesso fuori Genova che non in Liguria, e allora questa sera dico, mi sfogo, ci sia un pubblico che è pronto a riconoscere il dialetto, e allora voglio ricordare soprattutto Giorgio, che da lassù, sono sicuro, mi sta ascoltando. Michele non lo ricorda sicuramente, ma 9 anni fa, proprio per quel recital, io ho fatto un provino nel suo studio e non mi ha preso. No, vabbè, no, così, per dirlo. Sei stato fortunato perché poi non è successo niente. Allora, lasciamo il palco a Michele. Mi ha tutelato. Mi ha tutelato. Michele Maisano con noi. Grazie
Grazie. Le prime due canzoni questa sera, la prima la canzone è praticamente la storia di tutti i giochi che si facevano da bambini a Genova. Si chiama Navegia Giardua. Andando a ricercare vante mattina, due teni i ravati du passò, in te navegia scatua in cantina, e giù trovavo cose quattro. Navegia Giardua ancun quasi curdetta, che mi ricorda quando è bagarilli, andavamo a giocare in scena ciassetta, tutti contenti, schittando come grilli. Se dopo a Giardua si giocava a lippa, dando un po' di travaggio anche o vedrà, se a confusione diventava troppa, dai barquini cominciavano a sbracciare, come ricordo i giochi da Figè, quando la lingua nostrana o le ausenese si giocava per strade o a non sapere, e in balun feto de strasse odiava mese, con quattro veci cuscinetti a sfera, e qualche toa se favimo i carretti, si pei discese con un cupe terra, occi de botte ariaivimo a tucchetti, allora qui presti faimo a patinella, qui natuetta inventaivimo anche offre, in su una gin per rendi la cibella, navegia mappa per stersacci bene, au dopo pranzo e mue ne davan perci, in fila indiana a rembea e mia giù, cu tum tum gariu sato e gesum, che ma de schegna a gigai cavalli marci, un giro d'Italia fetu con e agrette, e figurine de Sandoia e Sena, e disegna per terra quei gessetti, u pampano per fa gigai e figette, e an questi nostri giochi della volta, che se vivesse a Sena o insieme ai bricchi, che quando a mue a te dava mesa mutta, anche se povie se sentimo ricchi. Grazie. Grazie. Il tempo corre veloce, però io mi ricordo che da piccolo facevo questi giochi. Il secondo brano invece è un brano che mi è molto caro perché c'è un po' il mio zampino. Viene dal trallallero. Sentirete nella base che c'è un trallallero vero, sono la squadra da lanterna e praticamente è il mugugno genovese. È un mugugno contro la politica, si spara, è come sparare nei piccioni a Piazza San Marco, vabbè, è normale. Si chiama Ballo de Mezzanotte. Ballo de mezzanotte è un ballata che si interruppe, io penso di un'ora e voli quello che ti pensi ti. Ballo de poche beghe e de tante Ave Marie sarveghe, de quelli che han avuto e che han spero e se l'almeno. Ballo de contradanza, bello come ma de panza, ballo di pati scimili che non che patiscian giù, ballo de buscambigia che de lungo qualche bella figgia, che de aspertigio de meste alla guanta titulle, catainin bella bucca da bagi, che c'è buragi le pocupetti,
c'erano altri tempi, se da Eva venga tutti quanti, ma se lasciamo lì, che domine di, puoi pensare che vuoi, che vegna de notte a portarseli via, in corpo de vento che segge finia, na moria va che segge moria, scetto palanche non fanno in alia, pei gianchi, pei giani, pei grigi a riga, quadretti se non fantasia. Ballo de mezzanotte e sciappe da spelinzigotti e passa in secondo ordine anche mala sanità. Ballo sopravvivenza coi patelli per l'incontinenza e quelli che han votato e che han spero che se l'almeno. Catainin bella mucca da baci che c'è buraci le popuppetti e Catainin sotto l'ombra di saci ti piale va di agi vegna a se sui che vegna de notte a portarseli via in corpo de vento che segge finia, na moria ma che segge moria, di getto palanche non fanno in alia, pei gianchi, pei giani, pei grigi a righe a quadretti se non fantasia. La bella moria, parapapumsi, pumsi, pumsi, sciacca venire che c'è di fums, tanto aniate inutili lums, parapapumsi, pumsi, pa, parapapumsi, pumsi, pumsi, sciacca venire che c'è di fums, tanto aniate inutili lums, parapapumsi, pumsi, pa, parapapumsi, pumsi, pumsi, sciacca venire che c'è di fums, tanto aniate inutili lums, parapapumsi, pumsi, pa, parapapumsi, pumsi, pumsi, sciacca venire che c'è di fums, tanto aniate inutili lums, parapapumsi, pumsi, pa, parapapumsi, pumsi, pumsi, sciacca venire che c'è di fums, tanto aniate inutili lums, parapapumsi, pumsi, pa. Michele! Grazie. Grazie Michele, grazie. Anche domani avrete modo, chi ci sarà, di sentire ancora Michele. Allora chiedo al tecnico di alzare questo microfono che ho io, per favore. Bene, ma è merito anche della moglie, come diceva papà. Ah, ciao papà che non ti ho ancora salutato, scusa. E ora cosa succede? Succede che ci abbiamo qualcuno? Importante. Ma mi sono scordato il cognome, mi ricordo solo un nome, come femo? Penso che te capisciamo uguale. Sì? Sì. Michele! Michele Maisano, un amico. E posso dire una cosa? Mica non ho nessuna competenza musicale, insomma, che questo uomo chi è che l'ha venduto più di tanti, di tantissimi, insomma, per me è un monumento vivente di umanità e di umiltà. Complimenti veramente per come ti porsi in ti confronti di tutti, ma soprattutto di suoni, quelli che sono su piedistallo a mattina e danno una bell'inasu a seia, insomma, facendo rumore. Come si fa a imparare umiltà? Ma la prima volta che lo sento, dimmi. Fide che è così. Ah sì? Sì. Mi fa piacere. E come si fa a non montarsi a testa quando si vendono milioni di dischi? Bisogna avere tanta calma, tranquillità e quello di travagliare di voi bene la gente. Le nomo con le partite da sestri, l'ha fatto una puntata di dato a Runco scrivi e ora sta lasciando in quello bello posto con le carcare. Come te trovi la sciue? Sta bene. Io credo. È il mio buon ritiro, anche se vado sempre in giro però. Gli altri se le vemo, te lasciamo un palco, ti puoi fare tutto quello che ti è. Se vediamo Ti dopo. ringrazio. Grazie Michele. Michele! Grazie. E ieri sera ho cantato due canzoni e questa sera faccio la stessa cosa. Sono due canzoni scritte dal grande, che purtroppo ci ha lasciato, Giorgio Calabrese,
che ha scritto le parole, e la musica l'ha scritta Gianfranco Reverberi. Sono due genovesi doc che hanno fatto onore alla musica in tutto il mondo, però molto spesso scrivevano in genovese, e il povero calabrese, prima di lasciarci, l'anno prima di lasciarci, ha scritto queste canzoni e io ho avuto l'onore di cantare. Questa sera ve le faccio ascoltare. La prima è una canzone dedicata a Govi. Praticamente l'autore immagina che il Padre Eterno fa un regalo a Govi e gli permette di scendere a Genova ancora per un giorno per rivedere la sua città. La seconda canzone invece sarà un trallallero. Ovviamente io vengo dal mondo del trallallero, che è stata la mia prima passione. Come ho detto ieri, prima il trallallero e poi il rock and roll sono state le mie due ispiratrici musicali. E il trallallero si chiama Ciassa de Erbe ed è una canzone che vuol fare un quadretto di Ciassa de Erbe dove mette dei personaggi del passato e del presente, mescolandoli assieme. Nella base del trallallero sentirete il coro, cioè a squadra de canto da lanterna, che fa parte di questa incisione, dedicata a Govi. O cammina lungo il bordo do Besagno, o saremba o papeto e a la mia legua, o la vusciu torna per una giornata a passeggiare pesena, a risentire sue voci, a speggiarsi in tioggi da sua gente, o Padre Eterno senza dire niente, o la vusciu fa st'improvvisata, a lei con la portò il sorriso anche in paradiso. E ora lei se gode a sosite, in po' cangia però, è sempre così bella. E poi chissà se che sai in ciassa de campetto a veggia fontanetta, alle a sesena quella culla lasciò, piana se ne lasciò a insegnare stenese ai angioletti che stan lì quieti a sedere in stelle. Ugia per caroggetti da Madegna e uchinga per magelli de Suseggia, o risente anche una volta quegli odui de faina brodo de trippa de perse bageco, tanto a gente o riconosce a sa vigilia, c'è che sorpresa alla quede riabbraccialo, a tutti anche una volta o che dama, ma chi l'aveva detto stamattina vedilo ancora. Le quasi seia e o su o se ne va, in telaia ti asà, in po' de tramontana, però le ossa o se ne deve andare, o dall'ultime già su via monta da menga. Ciao sena ciao, minuta scurdi ormai, ma devo tornare in sciù, che in me compagni
per mettere in scena i manesi per San Giovanni. Mille grazie. Grazie. E povero Mackenzie, cosa che posso fare? Tanto alle cuscine. Se che piace, lasciali fare. Finan, fianco in Granque. Bella. Dag, e non mulleghe finga domenica, ficette dag, cianza de erbale lì cumale. Dag, fice queneghe che un pa metronomi, anemo dag, cianza de erbale lì cumale. Veniamo su dai calabraghe, veniamo su dai pulaie, e sa quanta a carega, attacche come la gueule. Dag, fice sarveghe, pigne de scripici, mesceve dag, basta incontrare o se metta a cantare. Ula un paese bello e cal, che va bene per chi che nasce, perché onora un po' e muore, anche i figli de bagaggi. Ula un paese bello e buono, per chi latte lungo finte, ula un paese dove lì, dove non succede niente. Me seghe che fa metronomi, animo dag, tanto che non mi hanno anzi braghe che fa dette, e canotte de cutun, e in turbi un de tette, in a santa trasgressione. Veniamo su dai calabraghe, veniamo su dai pulaie, e sa quanta una carega, e altra te come la gueule. Sapete le pighe de scripici, mesceve dag, basta incontrare o se mette a cantare. Un paese bello e cao, beva ben che chi ne nasce, perché onora un po' e muore, anche i figli de bagaggi. Un paese bello e buono, per chi latte lungo finte, un paese dove lì, dove non succede niente. Grazie. Grazie di cuore, Michele. Michele! Dine solo una cosa, che hai a tia da quelle parti lì, eh? Tira un'aria buona. Come dicevo ieri, sono rimasto colpito perché, in maniera positiva, sono rimasto colpito, e come dicevo ieri, mi pare che le canzoni questa sera siano meglio di quelle di Sanremo. Michele! Beh, insomma, una bella responsabilità per quelli che arriva a cantare dopo in cuscie. Volevo anche ricordare al pubblico che c'è il voto del pubblico, quindi essendo che c'è un conteggio digitale,
Quindi dopo l'ultima canzone cortesemente passeremo a ritirare i voti, ok? Beh, ti ma fai di una cosa un sindaco? Sì. Interferimmo perché in ta casa di cantautui che seggia anche quello signoro lì, dice de scia all'americana. Michele nella casa dei cantautori de Sena, o so merita l'applauso, o dice de scio de nume pa de sci.